Allora io volevo salutare il mio cugino Benni Siciliano, ma ciao amici che lo vogliono salutare. Ciao Benni Siciliano, ciao! Ciao, ciao, ci vediamo presto nella tua pagina, è che era il tuo momento, io lo so. E quindi ciao Benni Siciliano e a tutti quelli che seguono Benni Siciliano. Ciao! Ciao! Ciao!